per realizzare le nostre mascherine ci occorrerà il modello che potete scaricare gratuitamente dalle info di questo video e poi lo potete stampare con quattro misure per adulti ragazzi bambini e neonati scegliete la vostra misura e ritagliate il modello tagliato quattro pezzi di stoffa due pezzi per la parte esterna della mascherina e due pezzi per la parte interna ci occorreranno poi quattro pezzi di nastrino da 30 centimetri l'uno infine andremo a comporre tutto con una pistola per colla a caldo vediamo come fare iniziamo con la parte esterna della nostra mascherina e mettiamo la stoffa con la parte dritta verso l'alto quindi andiamo a applicare la colla lungo tutta questa linea curva e quindi posizioniamo sopra l'altro pezzo della mascherina a questo punto per far sì che la colla sia bella piatta e aderisca bene alla nostra mascherina possiamo dare anche una passata di ferro in questo modo la colla aderirà meglio ora apriamo la nostra mascherina la disponiamo in questo modo e prendiamo i nostri nastrini quindi sempre con la colla a caldo li andiamo ad applicare tenendoci a un centimetro dal bordo quindi applichiamo la colla e incolliamo il nastrino facciamo la stessa cosa dalla parte opposta ora prendiamo il nostro rivestimento e facciamo la stessa identica cosa unendo le due parti curve sempre quella colla a caldo quindi ora disponiamo i nastrini tutti nella parte centrale della mascherina in modo da non darci fastidio e applichiamo anche il rivestimento mettendolo con la parte del rovescio verso l'alto in corrispondenza di quella sotto e andiamo ad applicare la colla a caldo ovunque tranne in un piccolo pezzettino che ci servirà per rigirare poi la quindi a questo punto diamo una passata di ferro anche lungo tutto il perimetro in modo da fissare bene la colla ed ecco che possiamo procedere a rigirare la stoffa ed ecco la nostra mascherina rigirata adesso rimane solamente il foro che abbiamo lasciato prima aperto e lo andiamo a chiudere sempre utilizzando la colla a caldo andiamo a stirare tutto per bene nuovamente e e e e e e e e e